Grazie. Alessandro Sarsano, noi siamo il popolo Duo e siamo veramente felici di essere ospiti di questa festa fantastica che dà voce a delle mura silenziose, quindi è veramente la festa dei paesi, è la nostra festa, perché comunque veniamo tutti dai paesi ed è bello essere qui con voi e condividere questa festa con voi. Grazie. Continuiamo con un mio brano interpretato da entrambi, che non a caso si chiama Terra Lucana, è un omaggio alla nostra terra.